Allora, si può fare tanti contro oggi. Se vuole, si può fare per me. Travola grossa, calcio, calcio, mezzanella. Dai, dai, dai. Dai, dai. Dai, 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 dai. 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 Dai, dai, dai. Dai, dai, dai. Dai, dai, dai. Dai, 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 dai. Dai, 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 dai. Dai, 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 dai. Dai, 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 dai. Dai, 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 dai. Dai, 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 dai. , dai, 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 dai. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.